Sì, avanti Fantozzi, che ce la fa! Coraggio! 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 Si arriva a te! Ancora! Ancora, Fantozzi! Su, un altro spazzo del fatto! No, non lo aiutate, se no è squalificato, deve arrivarci da solo. Si, avanti che ce la fa! Su, non si dia per vinto! Coraggio, forza Fantozzi, forza Fantozzi! Su, ci mancano appena cento metri! E poi è arrivato, su, forza Fantozzi, dai! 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 Dai!